Ciao a tutti, dato che l'altra volta, il video che ho fatto l'altra volta riguardo la mia canzone Scorn è stato recepito abbastanza bene, non c'è nessun dislike, cioè non mi piace, soprattutto nessun insulto, ho pensato di farvi, di dirvi due paroline, qualche parolina su questa canzone, un'altra canzone che in questo caso è Go Home, presa dall'album Restless, che è il mio terzo album. Curiosità, su YouTube si trova ormai praticamente tutto, perché YouTube ormai ha implementato questa nuova piattaforma a pagamento e quindi tutti gli album sono stati riversati automaticamente su YouTube. Vabbè, ve lo volevo dire, ma penso che se bazzicate avete già scoperto da un paio di settimane questa novità. Questa Go Home, allora, questa Go Home, al contrario della Scond che di cui ho parlato la scorsa volta, è stata registrata con tante persone. Ora non vorrei sbagliarmi, ma c'è il mio amico Fabio al basso, un altro Fabio alla chitarra e Giacomo alla chitarra pure, e pure io alla chitarra, quindi siamo tutti insieme e io credo al basso in una parte, quindi abbiamo stato tutti insieme e fatto un grande collage. Questa Go Home, perché Go Home? È un titolo, è una frase anche abbastanza inflazionata, soprattutto di questi tempi con la Brexit, eccetera, ma non riguarda questo. Questa canzone è dedicata con rabbia a tutti coloro che vengono a Londra. Questa è una sorta di concept album, sorta, molto sorta. Concept album su Londra, e quindi tutti i testi in qualche modo riguardano Londra. Non è un concept album, ma tutto riguarda grosso modo Londra. Quindi questa Go Home riguarda tutti quelli che vengono a Londra e si cominciano a lamentare dal primo secondo in cui mettono piede a Londra, si cominciano a lamentare che tutto fa schifo. Ora, le città piacciono, i gusti sono differenti, le cose possono piacere o non piacere, quindi io adoro Londra, però capisco anche che c'è qualcuno che non possa amarla, ci sta, ognuno ha i propri gusti, ma odiare un posto o una qualsiasi cosa a prescindere dal primo secondo è una cosa che mi dà fastidio, soprattutto perché è un mondo nuovo, soprattutto se vieni dall'Italia, è una realtà completamente differente, quindi ti devi abituare, devi scoprire soprattutto tante cose, devi abituare agli inglesi, che ormai ce ne sono anche pochi in verità, comunque devi adattare al luogo, alle caratteristiche, e solo dopo un po' puoi dire se ti piace o non ti piace, ma se non ti piace Go Home. Invece c'è gente che sta qui per anni, per decenni, per tutta la vita, dal primo secondo dice che Londra fa schifo, l'Inghilterra fa schifo, ma questo penso si può estendere anche a un'altra città. È riferito a Londra per questa canzone, ma penso che ci sarà gente che si lamenta anche di altri posti. E c'è gente che non se ne andrà mai. E parli con loro, come va, ah, questa cosa fa schifo, il cibo fa schifo, il tempo fa schifo, questo fa schifo e questo fa schifo. Niente, il testo parla praticamente di questo. Ora ci sarà la seconda strofa. Questo è un break che ho voluto mettere perché ho pensato che la prima parte era abbastanza furiosa. Forse This place is sick. I cannot see the sun. In realtà c'è un sole durante questa estate pazzesco. I miss my family. Non mi piacciono, riferito ai genitori, comunque non ho un buon rapporto con loro e questa è una cosa che sento pure tanto. Ah, ti manca la tua famiglia? No. L'inquinamento, sì, Londra ovviamente è una metropoli, ma magari questa persona viene da Milano, viene da, non so, qualunque città grande, l'inquinamento forse è anche superiore. If you don't like this place, go home. Book your ticket now! Cioè, prenota il biglietto e vattene. È questo. Book your ticket now. Prenota. Questo è solo di Fabio Battaglia, che ha suonato e composto molta roba nell'ultimo disco, Desert Train. Poi ne ho messo anche il. A un certo punto ci sarà un aereo. Il suono dell'aereo, come per dire.
vattene a casa, go home. Ciao a tutti, alla prossima.